sta accadendo una cosa molto pericolosa. Davide è al volante e tutti abbiamo paura. Dopo che sei partito, non devi più toccare la frizione, devi solo dare gas, capito? Capito? Okay. Guarda come salgono quelli, vedi? Come salgono quelli? Guarda come sale lui adesso. Vediamo come sale, vediamo come sale. Allargati bene così la prendi abbastanza dritta. Wow. Dai. Drizzate. Dai, levati la frizione. Eccoci, dai, e Davide si trova. Naturalmente non ci riuscirà perché sappiamo tutti che Davide è... Non devi mai girare così tanto. Non giri così tanto, quando riatterri la macchina che ti schizza da una parte.